Porto Giunco Ciao a tutti! Dal parcheggio percorriamo un breve tratto a piedi e davanti a noi troviamo la bellissima spiaggia di Porto Giunco che si trova nella zona sud della Sardegna vicino a Villa Simius Hi everybody! From the parking lot we walk a short instance and in front of us we find a beautiful Porto Giunco beach in the south Sardegna near Villa Simius Porto Giunco non è solo una delle spiagge più famose di Villa Simius ma anche di tutta l'isola Quali sono le caratteristiche che la rendono così celebre? Porto Giunco is not only one of the most famous beaches of Villa Simius but also on the Wolf Island Quali sono le caratteristiche che la rendono così famose? La spiaggia di Porto Giunco è formata da soffice sabbia chiarissima bagnata da un mare trasparente il fondale basso e sabbioso la rendono meta ideale per famiglie con bambini La spiaggia di Porto Giunco si lavora la piazza blanda il sardegno e incendio il sardegno rende una destinazione ideale per famiglie con bambini Essendo una spiaggia conosciuta è molto frequentata e forse non adatta a chi ama la completa tranquillità ma la spiaggia è lunga ed ampia quindi non dovresti fare fatica a trovare un posto dove sdraiarti Being a known beach is very busy maybe not the favorite for those who love peace and tranquillity but the beach is long and wide so you should struggle to find a place to lie down La spiaggia di Porto Giunco non è conosciuta solo per il bel mare la sua caratteristica particolare è che è racchiusa tra una laguna ed il mare Porto Giunco Beach is not only known for its beautiful sea it's particular because it's close between lagoon and the sea Puoi costeggiare per un tratto lo stagno con l'auto passando da Via dei Ginepri You can drive along the pond for a while passing through Via dei Ginepri Lo stagno è comunque accessibile anche direttamente dalla spiaggia andiamo ad esplorare However, you can get to the pond also directly from the beach Let's go to explore Lo stagno di notteri non ha collegamenti col mare ed è poco profondo favorisce così la presenza dei fenicotteri rosa infatti qui puoi ammirare sia i fenicotteri rosa che altri uccelli migratori The pond of notteri has no connection with the sea and is shallow Thus it favors the presence of pink flamingos Here you can admire both pink flamingos and other migratory birds suonger Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dopo questa camminata ci rilassiamo e ci godiamo ancora un po' questo bel mare. Ciao e alla prossima! Qua è più bella? Grazie a tutti. Grazie a tutti.